Decisa Pia Boeri, la battaglia prosegue. Continua ad esserci poco feeling tra il sindaco e l'assessore alla cultura del comune di Milano. Una distonia tra i due che sembrava aver toccato l'apice a novembre dello scorso anno, quando Boeri manifestò tramite Facebook il proprio malessere per non sentirsi valorizzato dalla giunta, in particolare per ciò che concerneva l'Expo e il primo cittadino che lo accusò di non fare gioco di squadra. A quel punto, tra l'assessore che minacciava di dare le dimissioni e lo stesso sindaco che pareva intenzionato a cacciarlo, finì con una sorta di pace armata, con Boeri che rimaneva al suo posto ma veniva privato delle deleghe all'Expo. Una schierita che non ha permesso però di appianare del tutto i dissapori, con qualche successiva punzecchiatura qua e là e in generale la sensazione che il rapporto fosse sempre in bilico. Fino alla nuova polemica di questi giorni, quando Boeri ha manifestato il proprio malumore per il taglio di fondi deciso dal sindaco e dal collega del bilancio Tabacci al suo assessorato. Un'uscita che Pisapia non ha gradito. E così ha cominciato a circolare con insistenza la voce che a breve all'assessore alla cultura sarebbe stato chiesto dal PD di lasciare la giunta di Milano in cambio di una candidatura fra un anno alle elezioni politiche. Indiscrezione che lo stesso Boeri ha provveduto subito a stoppare, precisando che non ha alcuna intenzione di abbandonare il suo attuale incarico. L'assessore poi oggi ha provato a smorzare la polemica, gettando acqua su un fuoco che comunque non si è ancora spento. Io ho lanciato un grido d'allarme, però appunto vorrei cogliere l'occasione per precisare. Ho letto i dati Federcultura del 2010 che dicono che Milano negli ultimi 10 anni, dal 2000 al 2010, è diventata il fanalino di coda della cultura. Quindi l'allarme era nella gestione della cultura delle precedenti amministrazioni. Io sono soddisfattissimo di come stiamo gestendo il bilancio rispetto alla cultura. Io penso che si possa in una città come Milano fare cultura facendo di più con meno.